Musica Con passo lento avanza l'emozione, visione del tempo sui monti d'Abruzzo e respiro di incanto nei laghi in trepid'eterno. Il flusso del mare conquista i trabocchi di una terra preziosa, culla monumentale, che ne cantica i racconti dei saggi e li riversa sulle alte veste, mirando orizzonti di ricchezze plurisensoriali, mentre il vortice delle emozioni si abbandona al divino dono. Musica